Lingua Veneta, Dante, la Divina Commedia in lingua veneta, 24° canto e seguenti, prima cantica, 24° canto, scumizio Deano, la fatica di diventare celebre, costumai di bruciare la canna e i canetti, il brusà e il brusatello, il costumai di fine anno, scumizio anno, i burioli, la senda, la visita ai bagni penali, i prigionieri, comparse per la terra, vanni fucci Toscansa sin de Pistoia. Da me, Renato De Paoli e da Production Isole Sparse. In che la parte del Zoenitoano, Gennaro quando si Zoeni, che è il sole sotto il segno dell'acquario, e già ben nota in prescia e le dura finché mezzogiorno, quando la brina sulla terra le sempre l'immagine de sua sorella bianca la neve. Ma poco la dura e scrivere impara il buteleto che gli manca la voglia di imparare, gli manca il cervello. E si alza e guarda e vede la campagna bianca tutta e si scorla dalla neve. Viene volta in casa e qua e là e si lamenta come un disgraziato che non sa cosa fare. Dopo e ride e la speranza che viene volta vedendo il mondo che la cambia faccia in manco di un'ora. Il ciappa il sovin nel canestro e fora le pecore a pascolare gli porta. Così ta il mas spaventa il maestro quando l'ho visto malcontento di fronte e così ta subito pensando mi venì un impiastro, un brutto muso quando s'erane al guasto del ponte il duca Barcarò e mi s'ha rivolto con quel far dolce che aveva visto prima il pie de che Lazzaro. I brazzi l'averto dopo senza consigliarsi, sa presentare senza riguardo del primo ben la rugolà e disime ci si o vu. E come quei che ora e calcola che sempre par che da prima se provegna, così ta levandomi su dalla barca verso la cima la corda, tacca un tronco avvisava che mi arrivava a schegge un'altra botta, dicendo sora quella dopo te la ciapi. Ma prova prima se l'è forte che la tetegna. Non era mia con il vestito de tabaro, che no antri appena lui lievemente mi sospinto, podene montar su l'arzaro e le me ciappe e le sue. E se non fussimo sta messi in quella maniera, più che da che altro che era la riva curta, non so se de lui ma mi saria bello mancato. Ma par quelle insenature fluviali che era la porta, dal basso fondo venzò tutta acqua e il sito di ogni fosso di acqua, di ogni boccalon, boccara, insenatura o porta, che una riva ven su e che l'altra vazò. Noantri, pur venendo alla fine sulla pontara dell'Arzaro, in dove l'ultima piera vazò dell'acqua, la corsa m'aveva fatto ansimar così da sé che non era mai bon de parlar. Quando anche a me sono sta sulla barca che non ve la facea più andare avanti, anzi, mi sono sentata nel primo posto che ho catà. Ormai convien che, che così ta stracco te te ponsi, l'ha detto il maestro, che sentandosi su un cuscin non si diventa famosi, né sotto la nebbia l'anonimato. Senza de quella che la sua vita sua consuma sta fama intera de l'assa, che semo sta in vita e in morte gli vedrà appena la schiuma. E allora levete su, venzi e fa l'ambasciator con l'animo che vence ogni battaglia, se col suo peso morto non casca per terra, pia se larga scala, convien che la scala desto arzaro non basta da sti qua essar compatio. Se ti te me intendi adesso, fa che te vuol. Alzeme, son allora facendomi veder pien de forza, anche se no che la vea, e ho dito, va avanti che te vengo drio, che mi son forte e coraggioso. Su par l'Arzaro de piera e mo ciappa la via, che l'era piena de roe, stretta e faticosa, e in pendenza a sé, pia sé de quella de prima. Parlando camminava, par non parer fiaco. Quando una osse le veniva fuori dal nostro fosso, de parlar n'ha fatto de smetter, de parlar con piacer. Non so mia cosa l'ha dito, ancora che l'era sora l'arzaro del fosso con l'arco del ponte, già l'avea passà
e l'era qua. Ma ci parlava, l'era ben arrabbiata. Mi aveva sbassata la faccia in zo. Ma io ci vivi, non poteva l'uomo tanto cattivo non aver visto. Perché mi, maestro, fa che ti rivi da che l'altro seio, l'altro ciglio del fosso e desmontemo da Lazzaro. Che mi che ho ascolto e dopo non sento, sa dise, così da zavegno e non so come la va a finire. Altra risposta il madito. Non sa darte e dirte, non so mia cosa far se la domanda le è onesta è meglio di continuare a camminare tasendo. No, altri siamo venuti giù dal ponte dalla testa in due se riva con l'ottava riva. E dopo me sta là il fosso, il sinus, ho visto tutto e visto drento una paurosa catasta di bisci anguille e da diversa lunghezza e peso. Che a pensar che se mi viene in mente il sangue me muoie, basta vantarsi Lidia, e con so gente a remo che se so scheletri le resche, le lische, venia fora e fa cerchi con sto sguazzo di acqua e anfibi, né tante pestilenze né cosita niente de mal l'ha fatto veda arzà mai con tutta l'elitropia, né con quello che so ora il Mar Rosso che, tra sta crua e trista se copia, correa gente nuda e spaventà, senza speranza, de catar una portesina e o poter sgolar via, con so che le mande drio i gavea ligà, e quegli uomini era ficà in l'acqua fin ai reni, e la coa e la testa l'era davanti ingropà, tutti prigionieri. E ecco che era la punta della nostra barca, ne venne addosso un'anguilla, un bisso, che n'ha sbusà là in dove si liga la prua della barca. Nessuni, de sicuro, mai l'ha scritto una roba compagna, come lui sa impizzà la cana, tutto sa brusà, e senza le deventà, l'ha messo d'accordo che cascando dopo le deventà, e dopo che l'era partera cosita tutto, che non valeva più niente, la senda se catava su, parei la sola, e proprio in quel momento le venne de olta de bruto, cosita, per le persone savie, no parimati, che l'araba fenice more e poi rinasce. Le cane e canel, vedi brusà, brusatello, se brusa e rinasce. Quando 500 anni se vicin, erba nebbiava, nella sua vita si coltiva, ma solo brusando incenso lagrime de omo. E nardo e mira, le ultime fasi, Buriolo costumai di fine principio anno. E cielo quel che casca, amore, o non sa come par forza del demonio che alla terra te tira o dall'altra privazione che liga l'uomo, quando se leva che intorno il se guarda tutto smario e spaventà, che l'ha sofferto e guardando sospira in tal pescador venù fora dopo dal mar, o potenza di Dio quanto le severa, che con sti colpi par vendetta te vendoso. E il barcarò, il ga di mandaci l'era lui. E lui ha risposto, mi son venuto par caso dalla Toscana, poco tempo le in sto fosso son finio, in sto bagno penal, vita da bestie, ma pia su o no umana, siccome so sta musso, chi son finio, son vanni fuci, bestia de Pistoia, me sta degna tana, nascondiglio e casa e mi. E il duca, conduttore della barca, dighe che il parla e domandi che colpa la mandà qua zo, che mi l'ho visto uomo de sangue e croci, sassin. E il pescador che l'ha capito non l'ha mia fatto finta, ma il sa girà da me con l'animo verto e desta trista vergogna il sa descritto. Dopo l'ha dito, che assieme dispiace che ti te me m'avi visto nella mia miseria in due ti te me vedi.